Mio Dio delle sconcezze adorato, ti prego, ti scongiuro, salvami dall'idiozia di questa intelligenza, dalla decenza della supponenza che gronda ragionevoli opinioni, dalle comune malate assunzioni edulcoranti, miti di budella torcigliate al collo nello strozzo, di uno scotto, pagato e ripagato e ben riposto, come disappunto custodito in pagine di tomi antichi, di cimeli retorici distanti dal bronzo, lontani dal silicio. In epoca di infanzia e prigionieri burocratiche pretese Dio salvami da questa mania delle offese. E penso alle senini tendenze giovanili che distorcono natura, amore e odio, sostituendo figli e pronipoti come se il tempo fosse proprio. È la mia generazione una beffa del caso, costretta a vivere, per non sentirsi vinta.